In principio fu lui e non si accettano discussioni. La fronte spaziosa, il capello corto e appena scompigliato, lo sguardo rivolto ad un punto lontano, laggiù, sospeso forse sul filo dell'orizzonte, dove vanno a dormire i sogni bambini, i baffetti un poco spardieri, un sorrisino che somiglia ad un ghignofiero. La maglia non può non essere che a strisce neroverdi. Sì, i nostri colori, quelli dello stemma della città, il verde delle foglie d'ulivo e il nero della notte, oppure di quei corvi che ricordano le denominazioni da cui ci riscattammo tanti secoli fa. Le maniche arrotolate sull'avambraccio, le mani sui fianchi, come di chi ha chiuso la piratesca pugna. L'avventura tutta immaginifica nomata calcio, senza numeri sulla schiena e senza traversa fra i legni, che allora erano davvero legni e nessun campionato da giocare se non quello del cuore. Ancora, i pantaloncini scuri e i calzettoni vezzosamente bicromi saranno cavigliere già state bianche? Infine scarpini, sbrecciati ovunque e rassicurate al piede con lacci suppletivi bianchi. La polvere della terra riarsa, del campo dell'aguglio? Boh, forse, chissà, nobilità, la tomaia impolverata. E lui, il leoncello ignoto, il primo pedatore, il numero uno, colui che inseguendo un ritondo cuoio, come fanno gli indovini con una sfera di cristallo, un secolo fa, ha indicato la strada su cui stanno marciando oggi, col passo orgoglioso degli eroi, chicco paterno e compagni. Ecco, siate tutti all'altezza dell'olimpico progenitore, il numero uno, il leoncello ignoto. Grazie. Grazie.